Oggi parliamo di viaggi, amici. Come sapete io amo viaggiare, ho viaggiato tanto nella mia vita, amo portarmi dietro la mia macchina fotografica, fare tantissime foto e portarmi a casa queste fotografie belline, speciali, carine, che poi stampo, che appendo, che metto in giro per la mia casa, che mi metto negli hard disk come ricordo e tutte le cose, quindi è una cosa che veramente mi diverte. Negli anni ho imparato qualche cosina, quindi oggi vi do qualche consiglio per realizzare al meglio le vostre fotografie. Quando ero piccolo nei miei viaggi con il mio magico iPod fotografavo di tutto, fotografavo palazzi, fotografavo tramonti, fotografavo orizzonti, fotografavo tramonti all'orizzonte, fotografavo palazzi al tramonto, fotografavo palazzi all'orizzonte e quindi fotografavo veramente di tutto. Qui arriva il mio consiglio: prendetevi del tempo per guardare bene, osservate, selezionate la scena che vi sembra più interessante o la scena che vi piace di più, anche banalmente a livello estetico. Prendetevi un attimo di tempo, osservate bene, prendete la macchina fotografica, avvicinatela vicino all'occhio e componete bene l'immagine. Prendetevi del tempo, non andate in giro a scattare a raffica. Arrivate e fate una bella composizione. Inutile dirvi che le regole di composizione e il video sulle regole di composizione lo trovate qua nelle schede. Nei miei viaggi ho fatto viaggi on the road, tutti in macchina, ho fatto invece viaggi molto più comodi in aereo per andare più lontano, insomma. Una cosa che ho capito è che va bene la passione, va bene i video, la fotografia e tutto quello che realizziamo, perché la passione poi è quello che ci muove, ci piace questa cosa qua, no? Di essere coinvolti e di portare a casa un risultato anche quando siamo in vacanza, però valutate l'attrezzatura che vi portate dietro rispetto al viaggio che fate, cioè nel senso, viaggiare leggeri non è un reato. Io ho fatto dei viaggi con il mio 50 mm e la mia Sony A6000, mentre invece l'anno scorso quando sono andato a Roma oppure quando sono andato a New York mi sono portato dietro la 7.3 con il 24-70, che comunque è un setup pesante ma non così invadente. Amici, se dovete cominciare a portarvi dietro 4 lenti, la macchina fotografica, perché non sapete, il treppiede, gli stabilizzatori, che non vi servono a niente se fate fotografia, però così ve lo dico, cioè non portatevi dietro tutta questa roba. Se volete un setup per fare fotografia, portatevi dietro una macchina fotografica, una lente che possa essere leggera, e ricordatevi anche che in giro per il mondo non è sempre il vostro paesello, quindi magari le robe possono rubarvele. State attenti amici. Adesso vi lascio un piccolo aneddoto, perché quando ero piccolo viaggiavo principalmente con il mio iPod, ero piccolo e la cosa che mi pesava di più, oltre alla qualità dell'immagine, era il fatto che io non riuscivo a avere questo maledettissimo effetto sfocato. Cioè io praticamente, con il fattore che l'iPod aveva un sensore piccolo, era un dispositivo vecchio, faceva delle foto raccapriccianti, eccetera eccetera eccetera, io non riuscivo a prendere il mio soggetto e staccarlo, quindi avevo delle fotografie strapiatte. E anche quando ho preso in mano la mia prima bridge, io non sapevo come staccare il soggetto dallo sfondo, e quindi anche con una macchina fotografica, che dal mio punto di vista per il piccolo me di 13 anni che stava sfollando per questa cosa, diceva cavolo, ma anche con la macchina fotografica io non riesco a fare quella cosa lì. Quindi questo per dirvi che cosa? Beh amici, questo per dirvi di scattare in manuale o almeno in priorità diaframmi, così facendo avete la possibilità di gestire tutta l'esposizione direttamente in camera e tutta la parte di profondità di campo direttamente in camera, quindi senza affidarvi ad automatismi che molto spesso sbagliano magari e vi mettono degli ISO molto alti e un diaframma molto chiuso o dei tempi che non hanno senso per quello che state scattando. Quindi cercate di gestire le cose in manuale. Questo rischia di farvi perdere l'attimo mentre siete in giro? Assolutamente sì, e infatti per poterlo fare dovete essere un attimino allenati a tenere in mano la vostra macchina fotografica e a gestire al meglio i parametri dell'esposizione, per almeno riuscire velocemente con tutte le ghiere e tutte le cose a creare un'immagine ben esposta in cui magari selezionate subito il soggetto. Io non ho problemi di questo tipo, perché comunque ho tutti i tasti personalizzati della mia Sony settati su cosa voglio io e so benissimo subito cosa devo muovere. L'ISO più o meno lo lascio sempre lì, gioco con i diaframmi e con i tempi di scatto di fatto, più la messa a fuoco, che il 90% delle volte lo lascio con la messa a fuoco automatica, quindi che è più veloce e più reattiva. Amici, poi è impossibile non parlare della luce. La luce, oltre che essere importantissima, è importante guardare la luce e stare attenti a come cade la luce durante i periodi del giorno. Come sapete, all'interno delle ore centrali della giornata la luce è molto più dura, è molto più diretta sul nostro soggetto, e questo viene a creare molto spesso dei contrasti molto forti tra luci molto dure e ombre molto dure. State attenti a come gestite questa cosa, perché è una fotografia molto contrastata che magari ha un effetto che non vi piace, che avete preso nella maniera sbagliata, molto difficilmente correggibile in post, soprattutto perché
anche con un file RAW ben malleabile non è facile gestire tutta questa parte qua e alzare le ombre, abbassare le luci magari o diminuire il contrasto senza creare dei brutti artefatti che rovinano la vostra fotografia. Oltre alla luce bisogna ricordarsi bene di tenere d'occhio anche le linee, perché le linee conferiscono impunti e le linee guidano, appunto come sapete dal video sulla composizione, guidano lo sguardo del vostro soggetto all'interno dell'immagine, quindi questa cosa è super importante che voi gestiate bene le linee che sono presenti all'interno della vostra fotografia per mantenere il vostro spettatore all'interno, per avere una fotografia efficace a livello comunicativo. Se le linee sono elemento di distrazione, non elemento di coinvolgimento, distrarranno e toglieranno valore alla vostra fotografia, quindi state ben attenti. Quindi amici, grazie per l'attenzione, adesso preparate lo zaino, prendete un biglietto e andate a viaggiare, che è bellissimo, è il miglior modo in cui potete spendere i soldi e vi apre la mente, vi regala ricordi ed emozioni uniche, quindi andate su un maledettissimo aereo, andate al mare, andate dove volete, viaggiate e vedete il mondo. Ciao a tutti!